I filisteos arregonarin li los chiris, partaca guerre, si concentrarin a soco di Iude e si camparin in Frisoco e a Zeche, a Efes Damin. Saul e Israelis si derin con vigne e si camparin te valade dal Terebint e si metterin in schirie in face dai filisteos. I filisteos aierin sulla mont di Nebande e Israelis aierin sulla mont di Cheatre. Tal miec aierne conche. De schires dei filisteos assalta fur il pulbulo, pasticciaiu. Alveve nom Golie, di Gat, e agliere alt 6 comedons e une quarte. Sul chiaf alveve un elmet di bronze, e agliere rivestut di une corasse di fier ascais. La corasse e pesave 5.000 siclos di bronze. Tes gambis alveve don gambai di bronze, fin tais gires, e un javelot di bronze a cavalot de spalis. Il len de solance agliere tanche un sibil di tiesidor, e la spice de solance e pesave 600 siclos di fier. Devan di lui al marchiave il scudir. Si campà dedant di sos chiris da Israelis e urberlà. Perché posseis sortis in schirie per combatti? Non so io il filisteo e vuatris non seiso i fameis di Saul? Chiataisi fur un uomo cal vegni affrontami. Se batinsi arriverà a tegnimi teste e abbatimi, allora no ostarin so di vuatris. Ma se io vincio e lo sfracai, allora vereis sta vuatris so di no, e o sareis nestri sotans. Il filisteo alzontà. Io ve urai buttade ne sfide ai soldati di Israele. Mandai mica un uomo e si infrontarinno doi besoi. Quanche Saun e tutte la troppe di Israele a sentirin chi se proc dal filisteo, parlor e fone copete e accroderin che rusdes di volte il sang. David agliere fidi Efratit di Betlem di Giude, calveve non miesse e calveve vot fiis. Chestom ai tim di Saul agliere vieli e un evoring laco iains. I 3 fis pui graint di esse a partirin per vuere da ur di Saul. I 6 3 fis che a partirin per vuere avevin nom il più grand Eliab, il mezzam Abinadab e il tierz Same. David agliere il più picciul e i 3 a partirin da ur di Saul. Al chiappave al molave i servizi di Saul e al passonave il trop di sopari a Betlem. Il filisteo si presentava denandi lor a binore e soressere e al fasè che liende par 40 dis. Iesse i disea Sofì David. Puarti ur a tiei fradis che smiezut di forment brustulit e che stis fuiacis e vas vel dai tiei fradis tal campament. Ches dis tocs di formadi tu gli partaràs al sorestanda il mil. Tu ti informaràs di cemut castagni tiei fradis e tu ti portaràs la lor pae. A son con Saul e con tutti gli uomini di Israele te valade dal Terebint, castan fasin guerre contro dai filisteos. David aglievà devandì, i lascià in consegna la mandre a un guardian, al chiappà sulla chiacule e al partì come che aveva ordinato esse. Arrivato al campamento, giusto quando i soldati assaltavano fur per appostarsi e davano il berli di guerra. Gli israelis e i filisteos si placciarono schirie ripet schirie. David lasciò la socchiame des mans di quel che teniva a mens gli stiaculis. Al corè la che erano i soldati e un domandà ai 6 fradis cemu che leve. Biel castave fevelant, vec il campion di non Golie, il filisteo di Gat,
al vigni fuder schiris dei Filisteos. Al tornare di, li speraulis, calveve dit sempre, e lo sentì anche David. Appena calumarin l'om, tutti gli israelis schiamparin lontan di lui e si spartirin a muart. I oms di Israele diserin, veso vedut c'è om che è venuto in davanti. Al ven su per sfidare Israele, che il cui distirerà, il re lui imperrà di richiacis, e darà sofie e franchiarà destassis la socchiase paterne in Israele. David urdomandadi che gli oms caierin aventi. Ce varaial che il distirerà che sfilisteo e calparerà iù la vergoglia di Israele. Qui esal che sfilisteo, senza circoncisione, calose attirà a siment gli schiris dal Dio viv? Il popul gli risponde compagni di Cheiatris, che il calo distirerà alvarà così e così. So frade il più grande, Eliab, lo sentì che resonava con gli oms, e Eliab si chiappa contro di David, e disse, «Ci sei tu venuto a fare qui? A di cui hai tu lasciati gli spiori dal deserto? O sai che tu ti crodi scusa cui e che tu masani sempre al dentro vie? Tu sei venuto per a combatti. Dis al David, ciao ho fatto, non si può al pui neanche fevelà? Si lontana di lui e a lei di un altro. I domandà la stessa robe e rispondere in compagni. Qualchidun al sentì le parole di David e a lei a contai tutta Saul, che lo mandà a clamare. David gli disse a Saul, non vesi buttassi io in che maniere per colpa di quel lì. Il tuo famei all'ara affrontare il Filisteo. Ma Saul gli rispondè a David, non tu puoi dismetterti contro di che Filisteo e battiti contro di lui, perché tu sei un fruttato. E lui è un soldato che l'ha combattuto di giovane in su. Ma David gli disse a Saul, quando il tuo famei agli era appassionato gli spiori di sopari, e che arrivava un leone o un orso a arcare un piore dal rodul, io i correvi da lui brincavi e lui chiavavi fur de sobocchie. E se mi si faceva contri, lui caffavi per sgramulis e lui sdrondenavi, finché non deve l'ultim sgrip. Il tuo famei ha battuto il leone e l'ors, e a di che Filisteo senza circoncisione, i capiterà compagni di loro, già che ha avuto il fiat di sfidare gli schiris dal Dio viv. David al continuà, il Signor mi ha liberato dai sgrinfis del leone e dell'ors, e arriverà ben a chiavarmi anche des sciatis di che Filisteo. Allora Saul gli disse a David, va, e che il Signore ha sei con te. Saul rivestì David di due della sola armatura. I mette sul chiaffo nel me di bronzo e mette in tor anche una corazza di fier. I mette a David la sua spade torte vite, parsore de monture. David al provà alla in davanti, ma non arrivava, che non gli era usato. E disse a Saul, non arrivi neanche a ciugnami con che sargans, che non so usato. Allora lo sbaraccarono di tutto. David al chiappà su il suo bastone e la sielge. Tarriuc, cinclas lis, e io mettete al soc sac di pastore. E poi, con la fionda in man, al marcià contro il Filisteo. Il Filisteo si stonghià sempre più a David, e denant al vede che portava il scudo. Il Filisteo al chialà a tor, e quando allumà David, al scomincià a sbellealu, perché gli era inchimò fruttato, agli era rossit e un evore ben fatto. Il Filisteo disse a David, «Soi un chian che tu veni scontri di me con un bastone?» E il Filisteo ammaludì David in non dai suoi dius. Il Filisteo gli disse a David, «Aninca che rudoi la tocchiara e uccide al cil e le bestis delle campagne». Ma David rispondè al Filisteo, tu veni scontri di me con spade, lance e javelot.
io invesit, o marci contro di te, col nome del Signore de Schiris, il Dio de Schiris di Israele, che tu li sasti radis assimment. E tutte queste int, e palparà che non è con la spada e con la lancia che il Signore fa vinci, perché il Signore ha lui il paron de guerra, e rusmet lui te nostres mans. Appena che il Filisteo al venin devant e si presentà devant di David, ch'el al salta fur de Schiris, e i correc inquintri al Filisteo. Al mette la manta al suo sac e al giava fur un clap, che lo tirà con le fionde. Arriva al Filisteo giusto al Cerneli. Il clap gli è entrato al Cerneli e al plomblà con la muse partiere. Così David avvince il Filisteo con la fionde e con un clap. A buttà basti il Filisteo e lo copà, che non gli era spade tes mans di David. David al corè e al plombà parsor dal Filisteo. I giava la spade, le tirà fur de fodre, al gaffà il Filisteo e chioncià paria il chiaf. I Filisteos, viodin che lor bluro bulo al remuart, le trovarin. I oms Israele di Giude si buttarin da ur di lor col bielli di guerre e ruristerin sot fin tremai d'onghie di Gat e finta li los puarzis di Ecron. I muars Filisteos arrestarin sulle strade, scominciando di Sarin fin a Gat e a Ecron. Israelis a tornarin in Daur di schiadenas e a portare in vie duce cacciatarin dal campamento ai Filisteos. David al chiappà il chiaf dal Filisteo e lo portà a Gerusalemme. Li sos armis li mettete sottende. Viodin David alla incontri al Filisteo, Saul gli aveva domandato a Abner, sorrestando all'esercito: Abner, fidi cui esal che il zovin lì? Abner gli rispondè: come che alle ver che tu sei viv, re, io non sai proprio nulla. Disal il re, informiti di cui che le fi, che è sfantacciuto. Quando David al tornare in Daur, dopo di aver copato il Filisteo, Abner lo chiappà e lo menà in presenza di Saul, sempre col chiaf dal Filisteo tesoman. Saul gli domandà: fantat, di cui sei tu fi? E rispondé David: dal tuo famei, Jesse di Betlem.